Era un uomo molto brillante, molto intelligente. Io quando così lo giudicavo verso persone che non lo conoscevano, dicevo sempre che per me era un'intelligenza inarrivabile. Sempre molto amichevole, vicino, molto diplomatico, cioè aveva tutte le caratteristiche per essere un grande leader. Ricorda così Nicola Tognana, scomparso ieri all'improvviso a 73 anni, Sergio Bellato, amico e per decenni, dal 92 al 2005 al suo fianco, con vari incarichi in Confindustria Treviso. Profondo il cordoglio alla notizia della morte dell'imprenditore che ha fatto crescere e portato avanti le industrie di famiglia e nel campo associativo era diventato punto di riferimento dell'imprenditoria trevigiana e veneta. In prima fila in tante battaglie a fianco degli imprenditori per ammodernare il paese nel momento di massima velocità della locomotiva nord-est. C'era lui alla guida degli industriali nel 96 con la clamorosa protesta degli imprenditori che consegnarono al governo le chiavi di 3.000 aziende. Lungimirante anche quando nel 99 fondò un'industria a Treviso con la fusione tra Confindustria e Apindustria. Non riuscì però a prendere le redini nazionali dell'associazione. Nel 2005 tentammo tentammo la sua presidenza e ci andò male, quindi a livello nazionale vinse Montezemolo. Nel 2010 la presidenza della Camera di Commercio ed anche qui avviò la storica fusione tra Treviso e Belluno, così lo ricorda Mario Pozza, all'epoca suo vice. Un uomo che ha lasciato una traccia a Treviso non solo come imprenditore ma anche come uomo che ha dedicato una vita all'associazionismo. Il suo impegno in Confindustria a vari livelli, dal livello provinciale, regionale e nazionale. E questo è anche uno degli elementi che ha fatto sì che questa nostra Treviso possa aver avuto quella visibilità, perché era in un momento di grande esplosione del modello del Nord-Est e lui è stato la guida di Confindustria proprio in quegli anni. Nicola Tognana lascia la moglie Maria Paola, i figli Filippo, Mattia e Gaia. L'ultimo saluto venerdì alle 11 nel Duomo di Treviso.